Io ti prometto, e nella prima partita non ti ammazzerò, con altri occhi, ma davvero non ti ammazzerò Oh madonna Ehi no, per il mio compagno è morto, va bene Ehi no, per il mio compagno è morto, è morto, è morto, è morto, è morto, è morto, è morto E ora non è morto, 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 Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Spamontiamole un po'. Madonna. The block. The block. The block. The block. Oh, no. The block. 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 No, no, no. No, no, no. Bravo, bravo. Bravo. Fabrizio, non si può andare su, guarda, ci si è da 5 e mezzo. Ho capito. E dai, non posso un grado mattina. Ho capito, su. No, no. Non posso un grado mattina? Sì, sì, ho capito. Ho capito. Sì, non ho capito. Non ho capito. Scusate. Che c'è? Non sono stato un coglione. Perché dovevo... Vabbè. Sono stato un coglione che dovevo... Mi sa che ho sbagliato anche io. E ora... Mi chiedo in safe. Sì, c'è un altro rift to go. Diciamo se ci fanno uccini. Raga... Sto sempre a guardare quello che ho buttato ora. Volevo costruire ma non ce l'ho affatto. Un bende. Ok. Mi sa che le prendo, so. Un cildino. Un po' c'è la safe. C'è la safe. Sì, c'è un rift to go. C'è la terza guerra mondiale. Un c'è la rift to go. Madonna. Un c'è la rift to go. No, un c'è la rift to go. Porto gli scudini, vai. Sì. Fabrizio, cosa ti ha detto, Gianni? Aspetta, sì, sì. Andiamo. Volevo la duccia andare a te. Sì, sì. Sì. Oh, qui. Ce l'ho. Vabbè, ho sbagliato. Mettiamo. Ecco. Cosa cazzo dirò? Sì. Sì. Sì 3-1 Sì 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 Fabricio Martina Sì, mamma mia, se comunque ci ho fatto un bel letto, andiamo. Beh? Prepari, prende l' letto, andai, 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 andai. Ok? Sì, anche... Sì, anche... Ok, mi sono... Ok, mi sono... Ok, mi sono... Se, mi sono... E mi sono andai, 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 andai... Camiliano... E domani stai tranquilla che tanto forno è che chiamo. E poi arriva già, andai, andai, andai. No, andai, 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 andai... Perché, andai... Resta in sol...